Greetings world, we are anonymous. Salve popolo italiano ed europeo, noi siamo Anonymous Italia, Yulz Security Ita e Anti-Security Ita. Oggi, a seguito delle nostre continue ricerche, abbiamo deciso di pubblicare informazioni di un altro scempio che riguarda non solo l'Italia ma tutta l'Europa, il Patto dei Sindaci. Il Patto dei Sindaci è la prima e più ambiziosa iniziativa lanciata dalla Commissione europea nell'ambito dell'Unione Europea, che vede coinvolti gli enti locali così come i loro cittadini nella lotta contro il cambiamento climatico globale. Le città partecipanti al Patto dei Sindaci le trovate nel link in descrizione. Il Patto dei Sindaci è affidato alla gestione di consulenti esterni al posto degli esperti già selezionati e pagati dall'Europa. Al presidente della regione Sicilia Crocetta, per esempio, responsabile non solo di non aver invertito la rotta tracciata dal precedente esecutivo, sarà consentito aprire nuovi mercati nelle regioni italiane interessate, come Lazio, Campania, Basilicata, Marche, Abruzzo, Molise, Puglia, Calabria e Sicilia, e metterli nelle mani delle multinazionali straniere o delle grandi aziende del nord Italia. Sorge il dubbio che le speculazioni e gli affari siano dietro il tanto decantato Patto dei Sindaci, un progetto di utilizzo delle energie rinnovabili in Italia che da anni è stato ampiamente annunciato e tante volte modificato, intercalando con promesse di assunzioni di migliaia di giovani, che contiene interventi per la redazione dei piani di azione per l'energia sostenibile e degli audit energetici per l'assistenza tecnica per costruire un fondo di garanzia per l'accesso al credito per l'ESCO. Riassumendo, per intenderci, le ESCO sono società che effettuano interventi finalizzati a migliorare l'efficienza energetica, assumendo su di sé il rischio dell'iniziativa al posto del cliente finale, in questo caso i comuni. Si corre il rischio, come vogliono le multinazionali, di una gestione così piramidale da produrre solo carta straccia, senza che le amministrazioni siano in grado di sviluppare le azioni per raggiungere gli obiettivi europei. Oltre a favorire l'arrivo di ESCO, multinazionali e non effettivamente italiane non consentono l'accesso al bando alle piccole ditte locali, soprattutto nel sud, in particolare la Sicilia. I bandi per la predisposizione dei paesi presuppongono interventi così costosi da escludere di fatto le piccole e medie ditte locali, aprendo quindi solo a grandi aziende multinazionali e grandi gruppi industriali del nord Italia. Qui troverete mail, password, indirizzi e numeri telefonici di gran parte dei sindaci, assessori, consiglieri comunali, dirigenti, direttori e alti funzionari di energia e clima italiani ed europei e di moltissimi altri esponenti di spicco, sia europei che mondiali. Non è nostra intenzione di sciogliere o distruggere questa lodevole iniziativa, ma non lasceremo che l'avarizia e i profitti siano messe ancora una volta davanti all'ambiente. Noi siamo Anonymous, noi siamo Legione, noi non perdoniamo, noi non dimentichiamo, aspettateci.